Per Albini, Albini per Rolfini, ecco, rosso per il nuovo entrato Cataldi, che ha commesso un fallo ai danni di Righi. No! No! Brutte cose si sono viste in campo, brutte cose si sono viste questa sera, Cataldi, brutte cose si vedono questa sera, brutte cose. Non è bastato il fallo che gli ha procurato l'esperienza.